godi, Fiorenza, poiché sei sì grande che per mare e per terra batti l'ali e per l'inferno tuo nome si espande. Tra li ladron trovai cinque cotali tuoi cittadini, onde mi vien vergogna e tu in grande orranza non ne sali. Ma se presso al mattin del ver si sogna, tu sentirai di qua da picciol tempo di quel che prato non c'altri t'agogna. E se già fosse non saria per tempo, così fossei da che pur esser dee, che più mi graverà con più m'attempo. Noi ci partimmo, e su per le scalee che n'avean fatte i borni a scender pria, rimontò il duca mio e trasse me, e proseguendo la solinga via tra le schegge e tra i rocchi dello scoglio, lo pie senza la man non si spedia. Allor mi dolsi e ora mi ridoglio quando drizzo la mente a ciò che io vidi, e più lo ingegno a freno chi non soglio, perché non corra che virtù non guidi, sicché se stella buona o miglior cosa m'ha dato il ben, ch'io stesso non m'inviti. Quante il villan ch'al poggio si riposa, nel tempo che colui che il mondo schiara la faccia sua a noi tien meno ascosa, come la mosca cede alla zanzara, vede lucciole giù per la vallea, forse colà dove vendemmia è ara. Di tante fiamme tutta risplendea l'ottava bolgia, siccom'io m'accorsi tosto che fui là ove il fondo parea. E qual colui che si vengiò con gli orsi vide il carro d'Elia al dipartire, quando i cavalli al cielo erti levorsi, che non potea sì con gli occhi seguire che il vedesse altro che la fiamma sola, siccome nuvoletta in su salire. Tal si muove ciascuna per la gola del fosso, che nessuna mostra il furto, e ogni fiamma un peccatore invola. Io stava sovra il ponte a veder surto, sicché se io non avessi un ronchion preso, caduto sarei giù, senza esser urto. E il duca, che mi vide tanto atteso, disse: dentro dai fuochi son gli spirti, ciascun si fascia di quel che li è inceso. Maestro mio, risposi io, per udirti son io più certo, ma già m'ero avviso che così fosse, e già voleva dirti: chi è in quel fuoco che vien sì diviso di sopra, che par surger della pira dove Teocle col frater fu miso? Rispuose a me: là dentro si martira Ulisse e Diomede, e così insieme alla vendetta vanno come all'ira, e dentro dalla lor fiamma si geme l'agguato del caval che fu la porta onde uscì dei romani il gentil seme. Piangevisi entro l'arte perché morta dei Diamia ancor si duol d'Achille, e del Palladio pena vi si porta. Se i posson dentro da quelle faville parlar, diss'io: maestro, assai ten priego e ripriego, che il priego vaglia mille, che non mi faci dell'attender niego, finché la fiamma cornuta qua vegna. Vedi che del disio ver lei mi piego. Ed egli a me: la tua preghiera è degna di molta loda, e io però l'accetto, ma fa che la tua lingua si sostegna, lascia parlare a me, ch'i son concetto ciò che tu vuoi, che i sarebbero schivi, perché fuor greci, forse del tuo detto. Poi che la fiamma fu venuta quivi, dove parvi al mio duca tempo e loco, in questa forma lui parlare udivi: o voi che siete due dentro ad un foco, se io meritai di voi, mentre ch'io vissi,
s'io meritai di voi assai o poco, quando nel mondo gli alti versi scrissi, non vi muovete, ma l'un di voi dica dove per lui perduto a morir gissi. Lo maggior corno della fiamma antica cominciò a crollarsi mormorando, pur come quella cui vento affatica. Indi la cima qua e là menando, come fosse la lingua che parlasse, gittò voce di fuori e disse: quando mi dipartì da Circe, che sottrasse me più d'un anno là presso a Gaeta, prima che sì Enea la nomasse, né dolcezza di figlio, né la pieta del vecchio padre, né il debito amore, lo qual dovea Penelope far lieta, vincer poter dentro da me l'ardore, chi ebbi a divenir del mondo esperto e degli vizi umani e del valore. Ma misi me per l'alto mare aperto sol con un legno e con quella compagna picciola dalla qual non fui diserto. L'un lito e l'altro vidi, infin la Spagna, fin nel Morrocco, e l'isola de Sardi, e l'altre che quel mare intorno bagna. Io e compagni eravam vecchi e tardi, quando venimmo a quella foce stretta, dov'Ercule segnò li suoi riguardi, a ciò che l'uom più oltre non si metta. Dalla man destra mi lasciai Sibilia, dall'altra già m'avea lasciata Setta. O frati, dissi, che per 100 miglia perigli siete giunti all'Occidente, a questa tanto picciola vigilia dei nostri sensi che è del rimanente. Non vogliate negare l'esperienza di retro al sol del mondo senza gente. Considerate la vostra semenza, fatti non foste a viver come bruti, ma per seguir virtute e conoscenza. I miei compagni fec'io sì aguti con questa orazion picciola al cammino, che appena poscia li avrei ritenuti. E volta nostra poppa nel mattino, dei remi facemmo ali al folle volo, sempre acquistando dal lato mancino. Tutte le stelle già dell'altro polo vedea la notte, e il nostro tanto basso che non sorgea fuor del marinsuolo. 5 volte era acceso, e tante casso lo lume era di sotto dalla luna, poiché entrate eravam nell'alto passo, quando n'apparve una montagna bruna per la distanza, e parvemi alta tanto quanto veduta non avea alcuna. Noi ci allegrammo, e tosto tornò in pianto, che della nuova terra un turbo nacque e percosse del legno il primo canto. 3 volte il fe girar con tutte l'acque, alla quarta levar la poppa in suso e la prora era in giù, come altrui piacque, infin che il mar fu sopra noi richiuso.